Siamo con Nico Crocco. Nico, un Valdagno che ha tenuto più che testa al Trissino, è stato avanti 1-0 nel primo tempo, poi nel secondo ho detto Thiago Sousa ha una panchina incredibile, è riuscito a mettere tantissima pressione, la partita è rimasta 2-1 fino a 45 dalla fine, poi la mossa di togliere il portiere ci è andata male, ma comunque un gran derby, grande cornice di pubblico. Sì, intanto buonasera a tutti. Noi sapevamo che era una partita, che sarebbe stata una partita difficile. Secondo me l'abbiamo affrontata nel modo giusto, l'atteggiamento c'era dal primo all'ultimo minuto, 5 contro 4 l'abbiamo anche preparato in settimana, sappiamo che è difficile perché è una giocata solo, puoi prendere gol, però secondo me dobbiamo uscire da testa alta da questa partita perché abbiamo giocato da squadra, uniti. Abbiamo dato tutto l'uno per l'altro e quindi ecco questo. Sì, vi ha fatto i complimenti anche Bruno Sgarri al Trissino, Valdagno che mantiene la sua sesta posizione, anche se Monza ha portato a casa 3 punti. C'è anche da dire grandissimo affetto da parte della curva e di tutta la tifoseria, un Palalido così pieno non si vedeva da un bel po' di tempo, complimenti. Io quando ero piccolino e venivo a vedere le partite del vecchio Valdagno 38, il pubblico era questo e quindi è sempre bello, diciamo, tornare un po' ai vecchi tempi, no? E avere una cornice del genere. I nostri tifosi sono stati grandi, anche loro hanno cantato dal primo all'ultimo minuto e noi adesso guardiamo sì il Monza, ma guardiamo anche in avanti perché sappiamo che abbiamo le possibilità di andare oltre il sesto posto e la prima cosa a cui dobbiamo pensare ovviamente è assicurarci questo posto per evitare di fare i play-in. E quindi ecco, però siamo a testa alta. Grazie, oltre che uscire a testa alta, complimenti anche per la tua convocazione in Under 23 assieme al Diqui e quindi avrai modo di rappresentarci con le nostre maglie anche in Europa, tanto si torna a San Sadurní tra l'altro. Molto bene, grazie a tutti, grazie Nico, grande derby, grande Valdagno fino alla fine, ciao.